in alta velocità. Allora, gentili signore e signori, buon pomeriggio. Prendiamo la linea dalla zona di Butrio, per la precisione siamo a Villa de Carvaio, dove quest'oggi espone il noto artista manzanese che ci porta qua davanti con noi, l'amico Paoluzzi, Renato Paoluzzi, per dire che oggi c'è questa bella iniziativa per conoscere un po' queste nuove pitture. Come nasce la sua esposizione odierna? Posso togliere la mascherina? Sì. La mia esposizione moderna nasce grazie alla collaborazione con la dottoressa Patrizia Corradellini, che è la padrona di questo magnifico posto. Lei ha fatto un'associazione culturale che si chiama proprio Associazione Culturale Villa de Carvaio. Allora praticamente ha detto sarebbe bello iniziare una mostra, siccome siamo amici da tanto tempo. Ho preso l'occasione, ho messo il titolo la mostra è iniziata proprio, l'è fatto un quadro anche del 1970, me l'ha imprestato un mio amico, è venuta fuori questa mostra che penso piaccia al pubblico, a me ha dato soddisfazione, è un po' una cronostoria, ritornando indietro, come spiegavo, così per 16 anni quando ho iniziato, è stato a spronarmi proprio grazie sempre un artista locale che per me è un grande, Francesco Prestento, che ha 97 anni, sono andato a trovarlo proprio in questi giorni, e lui mi ha detto, ma perché non vai, non cominci ho sempre dipinto, a dire la verità, ho iniziato proprio da bambino, è stata la mia grande passione, nella mia vita ho fatto tutt'altro, un mestiere tecnico così, però il dipinto non l'ho mai lasciato perdere, è una cosa dentro di me. Senti Renato, fino a quando durerà questa tua personale, in un certo senso? Sì, una personale, durerà fino alla fine d'agosto, fino all'ultima domenica d'agosto, sarà aperta i sabati e la domenica, solo il weekend, negli orari del mattino dalle 11 alle 12:30 e il pomeriggio dalle 17:30 alle 19. Bene, complimenti e buona fortuna, come si dice. Grazie. Bene, allora non resta che invitarvi tutti voi, come vedete in questa location particolare per quanto riguarda l'esposizione del maestro Paoluzzi, qui in Villa de Carvaio, a pochi metri tra Butrio e Manzano. Una splendida, e Premariacco anche. Una splendida location, Mandi e alla prossima.